Il teatro è essere se stessi, pur non essendolo. Benvenuti al teatro, dove tutto è finto, ma niente è falso. Teatro vuol dire vivere sul serio, quello che nella vita si recita male. Amo il teatro, perché è il modo migliore di recitare la propria parte del mondo recitando la parte di un altro. Il palco scenico è quello che magico è più semplice, può essere un natore, e un ricordo può essere un poeta. Grazie a tutti. Il teatro non è altro che il disperato sforzo dell'uomo, di dare un senso alla vita. Su un palco è diverso, è completamente diverso. Ti cagli nel personaggio e interpreti un altro ruolo. Benvenuti al teatro, tempio della commedia e anche del drama. Un popolo che non aiuta e favorisce il suo teatro, se non è morto, sta morendo. Il teatro è passione e gioia, drama e dolore, finzione e verità, come il grandissimo gioco della vita. Se avete poche idee ma confuse, andate al teatro. Vi si accenderanno le luci della ribalta e riuscirete, decisi e determinate, a tornarci ancora. Benvenuti al teatro, dove tutto è finto ma niente è falso. Libra la tua fantasia, sperimenta il caos che è dentro te. Se si vuole far nascere una stella, ti aspetto. Se hai perso i tuoi soldi, per le strade della vita, li troverai al teatro. Il teatro non è indispensabile, serve a dividere le frontiere fra me e te. Il teatro è un brezzo, una maschera che non tutti sono io. Il teatro è un gioco, una serie. Il teatro è la nostra vita, vissuto ogni giorno in maniera diversa. La tv è divertente, ma il teatro si sente il respiro della gente e la libertà del palcoscenico. Non essere emotivo, ma essere i campaggi di traslattare le emozioni. Il teatro non è altro che il disperato sforzo di un uomo di dare un senso alla vita. La vita è come una commedia, non importa quanto è lunga, ma com'è, è recita. Si recitano ruoli di eroi perché si è bigliacchi, si recitano ruoli di santi perché si è caroni, ma più di tutto si recita perché altrimenti si renderebbe pazzi. In cucina, come in teatro, l'ingrediente giusto è la passione. Il teatro è una realtà parallela. Le facce e le mani. Il teatro è magia. Il teatro è magia. Il teatro è magia.